no vami salire Mi hanno colpito! Mi hanno colpito! Questa merda! Questa merda! Questa merda! Questa merda! Questa merda! Questa merda! Sì, non è vero. Tanto tu, devi sopravvindere fino all'estero. Ti hanno visto qua? Un nemico attimo! Non cazzo che passi a tasso! WTF dietro? Non cazzo, non cazzo! Ahhhh! Scuita di merda! Scuita di merda! Mitraglietta, il carro, mi vado meglio! Beh, sono una sega pur quel coltello di qua. Non puoi scendere là? Qualcosa o no? Eh, scendeva verso prison, era in volo. Un nemico! Un nemico, il català è in volo! Un nemico! Non più, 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 un nemico! 3, 2, o cazzo è sceso questo! Un nemico! Un nemico! Sì, sì, sì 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 Sì, sì Sì, sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì, sì, sì Sì, sì Sì, sì